Le HyperX Cloud III sono cuffie da gaming eccezionali, con connessione cablata a 3,5 mm, compatibili con PS4, Xbox e PC. I controlli audio integrati sono pratici, mentre il telaio in alluminio assicura resistenza e durabilità. I cuscinetti in memory foam rivestiti in similpelle offrono un comfort elevato anche durante lunghe sessioni di gioco. La qualità audio è eccellente, rendendo queste cuffie ideali per chi cerca prestazioni e comodità in un design elegante e robusto.